poesia, lascio a te. No, pensavo la poesia in italiano. Ah, allora la leggo in italiano, la leggi. C'è con quanti cavalli abbiamo corso, o nonno, io e tu, cavalli senza sella, cavalli senza ferri, nitrivano nelle notti di luna, scalpitavano sotto la finestra, ci svegliavano a mezzanotte in punto, che non vedevano l'ora di partire con noi a tutto galoppo. E a tutto galoppo come un vento siamo passati, nonno, tu e io, in Campidano, in Ogliastra, in Logudoro, in terre di Barbagia, ed eravamo banditi e ladroni, uomini d'onore, diceva la gente, ladroni che derubavano soltanto ricchi preti. Quante campidanesi dai grossi seni in groppa a cavalli corridori, nonno, alla maniera antica abbiamo rapito. Avevamo fondato in cima a un monte con altri banditi un paese tutto nuovo. Mancavano le donne soltanto e la chiesa. Mi sembra di vederti allora, nonno, sopra di un muro urlando: radunati i cavalli, bisogna partire stanotte stessa verso il Campidano. Stanotte è notte di luna, notte di rubare donne giovanotti. E alle donne rubate era piaciuto il paese di Pietraviva, qui da Noa. E per costruire la chiesa un prete dell'Ogliastra ci diede 3 corbole di marenghi e di scudi, di buon animo, credetemi, davanti a un treppiede arroventato. Stanotte il vento di tramontana, nonno, mi ha riportato il nitrito di tutti i cavalli, delle storie che mi raccontavi, seduti in vigna all'ombra del fico. E con canto quatus e oscurto, o nonno, Deo e tui,